giorno eravamo sul campo delle Saline, qui a Cagliari, e poi sono venuti i ragazzini perché volevano vedere il Cagliari e dopo l'allenamento nostro giocavano una partitina loro e allora lì è nata l'idea di fare una scuola calcio. Qua avevo fatto nella scuola calcio Giriva da quando avevo 3 anni e mezzo agli 8. Diciamo che io ora ho casa a Cagliari, lì vicino, e quindi ogni volta che passo si aprono sempre dei bellissimi ricordi. Ho tanti amici con cui ho giocato lì, con i quali sono ancora tanto legato. Sono dei ricordi che mi fa piacere ogni tanto riportare in vita e ogni tanto mi provocano anche delle emozioni. Poi E siamo orgogliosi di aver creato il Barella. quando io l'ho conosciuto fuori, la prima cosa che mi ha detto è stato, mi ricordo sempre, c'è un Nicolò con la mano, ma come se mi conoscesse da tanto tempo. È stata un'emozione, è stato strano. E poi complimenti, continua così, ma ricordati sempre di restare umile. Avevamo tutti il mito di diventare un giorno, so che sarà impossibile, non ce ne saranno mai altri come Gigi Riva, però magari arrivare a giocare con la maglia con cui lui ha scritto la storia. C'è qualche calciatore che il calcio gli dà la testa, magari, o si atteggia o così, e non va lontano questo. Invece ragazzi così come Barella ha già fatto vedere quanto vale come persona e come calciatore. Per me il fatto anche solo di parlare con lui era non un dire sono arrivato, però era il fatto di dire ho un posto nel mondo. Perché è di Cagliari, ma non solo perché è di Cagliari, è una figura mitologica. Cioè, quello che ha fatto lui è una cosa troppo grande da spiegare. E anche solo sentire un'intervista che lui fa su di me, che dice che sono un giocatore importante, per me è uno stimolo troppo grande anche da spiegare. Anche solo il fatto di aver vestito la sua maglia, di essere stato nella scuola calcio dedicata a lui. Solo che il mio nome sia avvicinato al suo, per me vale tutto quello che, tutti i sacrifici, tutto quello che ho fatto. Lost again, lost again. One day I know our paths will cross again.